Erano state zitte 100 anni. 100 anni. Scarpe furtive nei vicoli, tacchi in ombra che non avevano mai visto la luce. Che pena per delle scarpe così sfavillanti. Conoscevano solo le luci dei locali e i riflessi appannati dei nostri sogni. Ogni tanto una goccia di whisky spillato da un bicchiere, quello sì che scintillava. 100 anni erano passati da quando osammo dire per la prima volta il nostro nome, ma niente sembrava squarciare quel silenzio che avvolgeva le nostre favolose scarpe col tacco. Prima di quella notte, prima di quel 28 giugno 1969, preferivamo indossare mocassini grigi, neri, marroni, tentando timidamente di affermare la nostra esistenza in punta di piedi. Per favore, per piacere, permesso, sarebbe mica possibile? Col risultato che le nostre scarpe erano isolate, tacchi a spillo con tacchi a spillo, sordi colpi di solitudine per le strade di New York. A un certo punto, da lontano, sentimmo crescere un boato. Altre scarpe imperversavano per le strade e piazze, alla luce del sole. E quelle scarpe sì che macinavano marce e calpestavano discriminazioni. Squarciavano il silenzio spianando strade ai diritti civili delle donne e degli afroamericani, unite. Quelle suole facevano rumore, anche senza tacchi. Sostenevano corpi calzati per combattere e per pretendere quello che è giusto, per ottenerlo. E le nostre scarpe sarebbero dovute rimanere a guardare dall'alto dei loro tacchi? Scesero, sì, ma non dai tacchi. Scesero in strada, fuori dallo Stonewall, picchettarono muri e ruppero vetri e calpestarono pure la faccia di qualche poliziotto. Quella volta le nostre scarpe non erano sole, avevano visto come si lotta. E quella notte i nostri tacchi sentirono delle voci intonare una canzone. Era stata cantata 1000 e 1000 volte, ma mai in un'occasione simile. L'avevano cantata i sandali delle operaie del tabacco, le scarpe da lavoro dei colletti blu, gli stivali di un cantautore folk che l'aveva fatta diventare l'inno dei sindacati afroamericani e dell'attivismo per i diritti civili. Poi sarebbe diventato un inno di rivolta e di libertà in Spagna, in India, in Sudafrica. La melodia di questa canzone cresceva sempre più forte, come una marcia che si avvicina e che non si può più fermare. E le parole di questa canzone nutrivano la speranza che un giorno ce l'avremmo fatta. Furono le nostre scarpe a sentire quella canzone e a darci la forza di ribellarci per quello che è giusto, per la libertà di essere noi stesse. E se le scarpe avessero potuto alzare gli occhi, avrebbero visto che a cantare quella canzone eravamo noi. Avevamo imparato dalle battaglie dei nostri alleati, da chi ci aveva preceduto lottando per i propri diritti. Oggi sono passati 50 anni da quel tacco rotto su un vetro
E ce ne sono altri di vetri da rompere, o forse sono sempre gli stessi. Vetri fatti di indifferenza, violenza, disumanità, misoginia, razzismo, omofobia, bifobia, transfobia, abilismo, nazionalismo. Come il vetro si realizza fondendo sabbia, anche questi si ottengono scaldando piccole particelle insignificanti, che dovrebbero rimanere sotto le scarpe e che da sole riescono al massimo a darti fastidio nel costume, ma che prese insieme e fuse dall'odio riescono a creare i vetri di illusioni. Beh, Teatro Morlacchi, guardatevi intorno e accorgetevi che di questi vetri invisibili è pieno il mondo e ci dividono gli uni dagli altri. Allora forse è ora di riprendere i tacchi e ricominciare a sferrarli, perché chissà, magari anche i tacchi hanno il cuore. E in fondo a quel cuore lo sanno anche loro che un giorno ce la faremo, che cammineremo mano nella mano, vivendo in pace e che non avremo più paura. Che un giorno ce la faremo col mondo intero intorno a noi. Un giorno, che sia oggi